amori mai sbocciati non è certo questo che avevamo programmato io e te fin dall'inizio ma poi è successo o mi ammazzo o avrò mio figlio lontano da te sentimenti vissuti vi siete mai parlati con franchezza tirando fuori tutto quello che sentite Selma io non ce la faccio più a discutere di questa relazione segreti inconfessabili se non ho scelto nessuno di loro è perché non ho mai amato veramente Olivia ogni giorno la vita scrive una nuova pagina amore amore